Tu non fai cantante E basta suonare Allora canta Sofia, canta Riccardo Dai su, insieme Riccardo, suona là Suona lì Suona qui, suona qua No, non devo suonare Dai Canta Sofia, dai Però così Suona, non è? Riccardo Tu devi far funzionare L'aereo spaziale, dai Questo, su Hai detto che è un drone Un elicottero che volava Cosa? Nel sogno